A nostro avviso è necessario intrecciare le ragioni del no al sottoattraversamento, ragioni tutte ancora oggi valide, se non ancora più valide, intrecciare le ragioni del no con la crisi economica. Noi abbiamo una delle reti ferroviarie più importanti d'Italia per numero di chilometri serviti. Con questa rete ferroviaria regionale serviamo e raggiungiamo quasi tutti i paesi della Toscana, eppure siamo condannati al decadimento. La crisi economica sarà ancora lunga, gli effetti ancora più lunghi, o noi dobbiamo lanciare qual è la priorità immediata per uscire dalla crisi, e nell'ambito delle priorità immediate e delle strategie allora va rovesciato il paradigma che mette tutte le risorse su un tunnel, su pochi chilometri di un tunnel, per metterli a favore di una grande opera strategica che è quella di modernizzazione della rete ferroviaria. Noi così potremmo avere un servizio di metropolitana che collega tutti i centri minori e così rendere concretamente possibile la mobilità in maniera sostenibile, ma sarebbe anche un'operazione inedita di redistribuzione di lavoro, dalla necessità di rialzare tutte le piattaforme delle pensiline per l'arrivo del treno metropolitano fino all'acquisto dei locomotori, una grande opera che darebbe lavoro, che al contrario delle altre non inquinerebbe, al contrario produrrebbe un'opera di miglioramento della qualità dell'aria e soprattutto in tempo di impoverimento delle famiglie renderebbe concreto la possibilità di muoversi, quindi di usufruire e di godere del diritto allo studio, del diritto alla sanità. Il taglio dei trasferimenti è assolutamente asfissiante, noi siamo a rischio di chiusura del trasporto ferroviario come a rischio di chiusura del trasporto su gomma. Il taglio dei trasferimenti è pesantissimo, le risorse sono poche, Ferrovie dello Stato le sta traducendo Trenitalia con una diminuzione del numero delle corse e degli orari e rispetto ad un parco macchine che invecchia, con la riduzione delle fermate. Si ha una velocità delle percorrenze saltando tutte le stazioni intermedie. Se si continua così è evidente che si perdono i clienti, i pendolari dovranno trovare altre soluzioni. Visto però che le risorse per il sottoattraversamento ci sono vincolate e a mio avviso non saranno spese per i prossimi 15 anni, noi dobbiamo chiedere di spendere queste risorse, spenderle subito per la vera opera strategica.